Il Riot Club e ne ammette solo i migliori. E da questa parte abbiamo il ritratto di... Mi scusi, non può passare di là. Le somiglia molto. Mi dispiace tanto. Se entri a far parte del club, potrai fare quello che puoi. Signori, brindiamo a noi stessi. Non dovremmo fare queste cose. Siamo l'università più importante del mondo. E possiamo fare quello che ci pare, quando ci pare e con chi ci pare. Tu non sei come loro. Stanno fuori. Non sanno quando fermarsi. Uscite dal mio locale. Ops. Ho bisogno di te. Un'ambulanza, per favore. È successa una cosa. Abbiamo fatto un errore di calcolo. Quelli come noi non sbagliano. Sono stufo, Marzo! Della gente povera! A noi! Bosh! Io sono innocente. Appartieni al club, ok? Siamo tutti innocenti. A quando sia io. Sì. Rita. Quando… Ho bisogno di te.